Simo attento che io posso tirare anche di qua eh bravo Simo teni la sotto eh va bene, va bene l'ultimo eh bravo bravo Simo come salivi comodo bravo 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 Simone solo ti sfida di più eh bravo eeeh ma ti sei arrivato hai capito? hai capito? hai capito? eh provi da un'altra bravo eeeh